non lo sapevano che arrivava Franco Melis? Sì, certo che lo sapeva. Singolare il destino di Franco Melis, un attore che una decina di anni fa aveva fatto dei film che oggi sono già dimenticati. Oggi è l'unico che si contrappone all'aristocratico Albert Finney. Sono contento che vai a Venezia, è una bella rivincita per te. Hai avuto la fortuna di venire a Venezia dopo che tutti ti avevano dimenticato. E come ti presenti? Con la corte dei miracoli guidata da un pappone e da una mignotta. Comunque non fatevi illusioni, perché c'è un ingiuria pronto a farsi ammazzare pur di non darmi il premio. Franco Melis, non ci salutiamo più? Leo, ma non è possibile, ma sei tu? Hai fatto finta di non vedere. No, sei uno stronzo, lo sai cambiare. Lui ti sta aiutando. E in cambio del suo aiuto cosa ha preteso? Non dirmi che non ci ho provato. È finita adesso la riunione della giuria. L'Italia ha vinto il premio per il miglior attore. Ce l'hai fatta, ce l'abbiamo fatta. Ce l'hai fatta te. The award for best actor goes to Italy, a un attore che ha commosso tutta la giuria.